Palla destra per Sabelli, scambio volante con Galano, Sabelli va via a Paolucci, palla al piede, tocca per Sciaudone, viene atterrato da Paolucci e c'è calcio di punizione, sentite l'urlo del San Nicola che cresce, ci sono il 5 sul punto di battuta, Lugo, Galano, Calderoni, Polenta, Sciaudone si allontanano lentamente, Polenta, Calderoni e Sciaudone, refe il solo Lugo, forse più una soluzione di potenza che non di precisione, Galano è un po' lontano per i suoi standard rispetto alla porta avversaria. Barriera molto polta, quella impostata dal Cittadella con 7 uomini in più, 2 del Bari per l'estatezza, Gio Silva e Calderoni a dare fastidio, ma Lugo con il mancino, a giro, l'ha rotto, l'ha rotto, Lugo, 1-0 per il Bari. Fantastica l'esecuzione, Nicola Lucarelli, non so, adesso dovrai probabilmente ricrederti sulle prestazioni del giocatore, che intanto ci riprova dalla distanza, grande palo! E poi Galano fermato in fuorigioco e Lugo stava per realizzare un altro gol incredibile, dai 30 metri ha lasciato partire un sinistro micidiale, alla sinistra dell'estremo difensore del Cittadella, soltanto il palo ha fermato il raddoppio del Bari. 49-35 sul trovometro, bravo guarda a tenerla lì, mancano 20 secondi alla fine, l'ho sentito il vuoto del San Nicola che cresce, guarda, mette addirittura palla a terra, si prepara al rinvio lungo, a cercare Cristian Gavano a posizione di all'estate, contrasta con Alborno, non c'è il pallo, poi Gio Silva anticipa tra Bellissier, c'è un dono al contrasto di Alton Campanese, bravo, e finisce qui, finisce qui! Corri 1, Cittadella 0, decide la perla al 35 metri con lo tempo, su punizione di Lugo, decima vittoria nell'ultima e 13 partite per il Bari, che dà la quota che scanta a punti, al sesto posto in solitaria e in classifica, quando alla fine della regular season mancano 180 minuti e senza penalizzazione i punti sarebbero 64, continua quindi il miracolo sportivo dei ragazzi allenati dal 2 al vertic da Vettieri, che meritano questo pubblico. 35.000 persone in festa più a San Nicola, Bari 1, Cittadella 0. 35.000 persone in festa più a San Nicola, Bari 1, Cittadella 0.